O padre nostro, che nei cieli stai, non circoscritto, ma per più amore, che i primi effetti di lassù tu hai. Laudato sia il tuo nome e il tuo valore da ogni creatura, com'è degno di render grazie al tuo dolce vapore. Vegna per noi la pace del tuo regno, che noi ad essa non poten da noi, se ella non viene con tutto nostro ingegno. Come del suo voler gli angeli tuoi fan sacrificio a te, cantando osanna, così facciano gli uomini dei suoi. Da oggi a noi la quotidiana manna, senza la quale, per questo aspro diserto, arretro va che più di giri s'affanna. E come noi, lo mal che avev' sofferto, perdoniamo a ciascuno. E tu perdona benigno, e non guardarlo nostro merto. Nostra virtù che di leggersa dona, non spermentare con l'antico avversaro, ma libera da lui, che sì la sprona. Quest'ultima preghiera, signor caro, già non si fa per noi che non bisogna, ma per coloro che dietro a noi restaro. Grazie a tutti! Grazie a tutti.